Siamo qui per un motivo Stiamo vincendo S.R. 71 pronto al recollo Lui pronto Cari in attesa del segnale Cani alleati in arrivo Chiui in arrivo Aereo sfida alleati in arrivo La vittoria è vicina, non dobbiamo mollare Approvvigionamenti alleati in arrivo Il nostro S.R. 71 in volo Aereo spia nemico sopra di voi Il vostro lavoro è stato apprezzato, ben fatto Grazie a tutti Grazie a tutti